Cerimonia molto partecipata ieri mattina, dedicata ai caduti in mare, svoltasi all'inizio di via Tonda Revel. Molti rappresentanti militari e civili di varie associazioni, oltre a quelle della Capitaneria di Porto e dei Marinai d'Italia, anche di quella dei bersaglieri della Croce Rossa e di alcuni allievi dell'Istituto Nautico che reggevano gli stendardi dei vari quartieri cittadini. Commoventi i due diversi momenti, la prima parte della manifestazione, preceduta dall'inno di Mameli e dalla benedizione del sacerdote, si è tenuta presso il monumento dove è stata deposta una corona di alloro da parte di due vigili urbani, con il silenzio suonato dal trombettiere. Sono intervenuti quindi il presidente dell'Associazione Marinai d'Italia, Enrico Gargano, e il vicecomandante della Capitaneria di Porto, capitano di vascello Michele Castaldo, che ha ricordato i marinai deceduti durante la Prima e Seconda Guerra Mondiale, ma anche i civili e i numerosi migranti vittime del mare. Ha preso quindi la parola il sindaco Antonio Cozzolino. Tutti i partecipanti sono poi scesi nella sottostante piazza Betlemme, dove al termine del molo si è svolta una seconda suggestiva parte della cerimonia con il lancio in mare di una corona di fiori di fronte a numerose imbarcazioni a vela, mentre si spiegava il suono lacerante della sirena della motovedetta della Capitaneria di Porto.